Metti qua la candelina. Mettiamolo di qua. Pronti. Mettoli qua. Non metterci la faccia sopra. Capito? Non ci devi mettere la faccia sopra. Aspetta, facciamo una cosa. No, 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 così. In modo che non ci metti la faccia sopra. E ci diamo prima la candelina. Vole. Siamo pronti? Papà, sei pronto? Ma picciamane qua. Vai, vai. Tanti auguri a te. Tanti auguri a te. Tanti auguri a Jonathan. Tanti auguri a te. Tanti auguri a te. Tanti auguri a Jonathan. Anche a tutti, a te Secondo me è meglio stare con te, non è no? Io pure le temi ancora E' nato 18 anni Buon compleanno Poi cominci a buttare che è diventato troppo Gia che fai? E' bello E' bello E' bello E' niente, devo guardare Un tonno e un'euro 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 Un'euro